c'erano per esempio delle code per andare verso il litorale, qualche rallentamento Certo. sulla 4. A livello di polizia stradale, come siamo messi? Beh, attualmente la sezione Polizia Stradale di Venezia non sta vivendo un bel periodo perché siamo concentrati maggiormente nell'arteria autostradale in quanto appunto da quanto scusate, è stato aperto il passante di Mestre è richiesta una maggiore attenzione del traffico veicolare. Di conseguenza la Polizia Stradale ha sia l'arteria autostradale vera e propria, il passante, e anche la tangenziale di Mestre. Di conseguenza il nostro intervento è pressoché in queste arterie autostradali. Questo però si riflette in maniera negativa sulla viabilità ordinaria, cioè su quelle strade appunto che sono al di fuori di queste arterie vere e proprie autostradali. Infatti purtroppo con la situazione attuale di organico, la presenza della polizia stradale nell'ambito veneziano e non solo si è molto ridotta, quindi si riflette in una sicurezza un po' minore proprio percepita dal cittadino, perché proprio c'è una gran difficoltà di riuscire proprio a istituire questi veri e propri servizi istituzionali al di fuori delle arterie autostradali. Certo. Se uno si concentra in un punto, l'uno dell'ubiquità ancora non certamente un aumento voi. sicuramente esattamente con una richiesta di maggiori pattuglie in servizio autostradali che sono doverose, perché comunque stiamo parlando che Mestre e Venezia è proprio un'arteria di collegamento cruciale questa. Esatto, sia per l'Italia ma soprattutto per gli stranieri. Stiamo parlando di un corridoio europeo molto importante e lo si può vedere tutti i giorni, e in cui appunto si concentra un traffico commerciale e non veramente imponente. Di conseguenza è meglio ovviamente aumentare i controlli ovviamente lì, perché è lì che possono avvenire ovviamente dei problemi che dopo si ripercuotono a valanga su tutta la provincia. Basti pensare quando il passante viene chiuso temporaneamente oppure la tangenziale viene chiusa temporaneamente, iniziano a esserci veramente delle situazioni difficili per il resto delle strade, e lo vediamo quotidianamente, perché appunto basta solamente che si blocca questo transito e ovviamente si crea il problema. Non ricordo bene la data precisa, ma l'ultimo caso di quel drammatico incidente all'altezza San Stino circa, sì. Dalla Triestina al Terraglio alla Romea era tutto bloccato. Purtroppo sì. Io ricordo 45 minuti per andare da qui, da Marghera, fino alla sede del Terraglio dei Vigili del Fuoco, tanto per dirne sì, una. purtroppo sì. Forse siamo ancora legati molto al traffico su Roma. E di conseguenza, se matematica non è opinione, quello che avrebbe dovuto passare in autostrada esatto. Lo riversiamo in altre strade. Purtroppo forse una presa di coscienza dovrebbe essere fatta più da alti livelli per il discorso appunto di ridurre appunto il traffico su Roma, ciò che appunto avviene magari in altre realtà europee, in cui appunto riescono a trovare il giusto equilibrio tra la ferrovia e la gomma, in modo tale da alleggerire proprio il flusso veicolare nelle grandi arterie autostradali. Visto che tu fai parte dell'UGL, sì, il sindacato di Polizia di Stato, se ci spieghi un attimo anche proprio di che cosa stiamo parlando, cioè sì. che cos'è questa sigla, sì. per chi magari non lo sapesse o non... Certamente. L'UGL è un sindacato confederale a livello nazionale e praticamente al suo interno varia ed ha molte sezioni, come in questo caso UGL Polizia di Stato. Poi per ogni categoria, oltre a UGL, vediamo proprio la categoria. In questo caso nella Polizia di Stato è nato da qualche anno, dalla fusione di alcuni piccoli sindacati, adesso si sta fermando a livello nazionale proprio per la bravura delle persone che lo conducono a livello di Roma, che ci trasmettono anche ovviamente questi input, senza togliere ovviamente l'importanza del segretario provinciale a livello appunto provinciale, coadiuvato da una segreteria appunto che deve dargli supporto. E chi si appoggia all'UGL Polizia di Stato in questo caso è un poliziotto in cui decide appunto di chiedere un servizio e quindi anche pretende un servizio. Il servizio può essere dai semplici problemi magari legati al nostro rapporto di lavoro con il datore di lavoro, può essere il nostro comandante, il nostro dirigente, oppure magari anche che si affaccia, come nel caso nostro di UGL, che si abbraccia con l'UGL confederale,
per usufruire, diciamo, di tutti i servizi che possono essere offerti, diciamo, agli iscritti. Quindi, come nel caso nostro, noi per esempio abbiamo la possibilità di appoggiarci ad un CAF a livello provinciale e di conseguenza appunto di beneficiare di questi servizi. In primo luogo diciamo che l'UGL Polizia di Stato noi tendiamo ovviamente per la maggior parte a dare quella assistenza, diciamo, al collega per appunto risolvere i propri problemi che magari possono essere proprio legati al nostro contratto di lavoro, magari se devo chiedere un avvicinamento a casa per un determinato motivo limitatamente nel periodo, oppure chiedere un trasferimento, quindi capire, far da filtro verso il Ministero e capire appunto se ci sono i requisiti per chiedere appunto, diciamo, la soddisfazione di un diritto. Perfetto, grazie ad Antonio Serraino, Grazie a UGL voi. Polizia di Stato, abbiamo parlato di un sacco di cose, dall'aeroporto alla polizia stradale alle barche. Certo. Ci risentiremo per altri aggiornamenti Grazie a voi. naturalmente. Senz'altro. Grazie mille. Arrivederci, grazie. Arrivederci a voi. Arrivederci.